Buongiorno e ben ritrovati in Pane, Amore e Sinfonia, la rubrica dedicata alle ricette per chi lavora nel campo della televisione, del cinema o dello spettacolo. Generale di De Gregori ci dà l'appuntamento per eseguire delle deliziose centrifughe, ma prima di iniziare, sigla! Oggi appunto ci dedichiamo alle centrifughe di frutta e di verdura. Iniziamo subito con kiwi e arance. Generale, dietro la collina ci sta la notte crucca e assassina, e in mezzo al prato c'è una contadina. La centrifuga di kiwi e la spremuta di arance le unisco insieme e voilà. Signori, sono le 4 del pomeriggio, siete in teatro, ve lo siete portati dietro con una bottiglia di vetro, kiwi e arance. Pane, amore e sinfonia. È primavera e oggi facciamo una buonissima centrifuga in pane, amore e sinfonia di mele, carote e sedano. Generale, dietro la stazione lo vedi il treno che portava il sole, non fa più fermate neanche per pisciare. Le carote, due mele e un gambo di sedano, volendo anche con le foglie, eccolo qua, la nostra centrifuga inizio primavera. Ben ritrovati nuovamente nella cucina di Pane, Amore e Sinfonia. Sempre parliamo di centrifughe, due pere, un limone e le mele esclusivamente. Melinda! Bella Melinda, che buona nuova, nasce Melina, mela divina. Con quel sapore di appena colta, sai deliziarci ogni qualvolta. Sorprendente perché sempre fresca e croccante come appena colta. Evelina, la nuova nata di Melinda. Bella Melinda, ma che gran cosa, questa Evelina è strepitosa. Melinda, mi piace di più. Non c'è più nessuno, solo aghi di pino e silenzio e funghi, buoni da mangiare, buoni da seccare, da farci il sugo quando viene Natale, quando i bambini piangono e a dormire non ci vogliono andare. Due pere, una mela e il succo di limone. Come sapete io spremo gli agrumi a parte e voilà, mischiamo tutti insieme, mischiamo e componiamo la nostra centrifuga. Ma visto che sta arrivando l'estate, insomma la bella stagione, ci mettiamo un po' di zetra di limone sopra e perché no un ciuffo di menta che guarnisce il nostro bicchiere. Le centrifughe di Pane, Amore e Sinfonia.